E bello a tutti ragazzi, bentornati in questo nuovo video, sempre qui con il vostro AchilleLost su Unturned Allora E' sempre buio Dove si va? No! Non mi dissi, sono rispawnato qua E' una burla allora Prendete per il sedere Che dupalle però eh Cioè mi hanno fatto rispawnare qua così Ammuzzo? Cos'è sto coso? Ah Eh no, allora mi tocca Mi tocca andare a prendere uno zainetto lì Questa che roba eh Canteen Cosa dovrebbe essere? Ah hai capito Possiamo riempirla con l'acqua Che poi non ho capito in questo gioco ci sono le radiazioni No? Uno come fa a prendere le radiazioni Mangiando e bevendo Perché si può Io vorrei provare a fare un attimo Una cosa strategica Droppiamo questo Prendiamo questo Facciamo così Ma non fa luce Perché non fa luce? Non ce lo so Non ce lo so Vediamo qui su Vediamo un attimo Dov'era le respite? Da qua Corri Eccolo qua Oh ecco Vediamo Ah però Non mi ha dato mica poco spazio Questa è? Swift Magazine Allora questi qua Mo ce li piazziamo subito Guarda Subito Perché noi di notte Non vediamo un cazzo Altrimenti E il video sarà tutto così Nelelelele È un peccato perché cosa Pensavo che almeno facesse luce Invece Nein Nein Mi sono dimenticato di dirvi Zombie Mi sono dimenticato di dirvi Che siamo in Canada In Canada In Canada Dove la terra è più verde E i cieli sono più blu Quello che è È uno zombie Non riesco a capire Perché vedevo Come se tenessi I capelli blu E i capelli blu I capelli lunghi E dicevo Uno zombie Con capelli lunghi Il futuro Praticamente Che cosa c'è Wow Wow Mi ha staccato il fatto Che sono rispawnata Nello stesso punto Mamma che Dupalle proprio Mo' devo riandare Là dove ci sono Tutti quelli zombie Ma Senza neanche un'arma Dove però Ci sono tutte Quelle bellissime cose Eh ma Non posso andarci Però Beh fottene a sega Ci vedrò Quando avrò un'arma Ancora Andiamo di qua Mi danno Il fuggire Me lo danno a scarico Ma questo Queste Che poi Boh Le munizioni Non si capisce Per che armi sono Una città Allora qua Oggi è un'arma Oggi è un'accetta Oggi è un qualcosa Come questo eh Ma porca troia Però Mi hai rotto Il coglione Dio boia Ma questa Non è una città È È un'enormità Proprio Guarda eh Oddio Mannaggia Me lo sono ritrovato Davanti Con sta luce verde Non si distinguono Sti mocci qua Allora Se mi date una macchina Io ci faccio un bordello Eccola là Ecco la macchina È la Mia macchina E finalmente possiamo guidare ragazzi Gira magari Un cervo Un cervo Un cervo L'avete visto Se magari vi levate Allora se riesco a uccidere Tutti gli zombie Con la macchina Mamma mia Signori Che poi guardate quante macchine Che bello Oggi mi divertirò Oggi No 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 Che culo Mamma mia Questa funziona No No Già è rotta Puttana Troia Zingari Ok Mo Vi trovo proprio di fronte Cioè Esplosa la macchina Sentite una botta Avete fatto esplodere la macchina Ed è anche fondo di luce Guarda che bellissima Allora questa Questa è proprio fuori Usa una manco benzina Ok signori Mettiamoci il vestitino Finalmente un vestitino Da commesso Ma che cucciolo Allora questi sono fogli Canned cola Moldi Moldi che significa Non ne vede Non lo so Canned Cola Pizza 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 per tutti Moldi dovrebbe essere andato a male Forse Moldi Corn Sì adesso è andato a male Sti cosi Moldi Poteto Perché poi Da quello che ho capito Portano alle radiazioni Se ti mangi la roba Andata a male Infatti devi stare attento A quello che mangi Perché appunto Ti portano con le radiazioni Questo che è Corn Senza piglia Poteto Duck tab Non so che Ma che è sto duck tab Ma sta facendo giorno? Ma manco per il cazzo Però andiamo in giro Così va Munizioni Questa qui è una nota Che noi possiamo mettere Dove vogliamo Poi più in là Allora io direi di Prendere queste munizioni Al limite le buttiamo Da qualche altra parte Per fare spazio Non so Nel grocery ci abbiamo visto Nella pizza ci abbiamo visto Qui non abbiamo visto Potato seed Corn seed Tomata seed Potato Patata Ciao patata Questi non li piglio Perché boh Non mi ispiri una fiducia Ma al diavolo Mamma mia Che spavendo Oh Cambiamoci di vestiti Vediamo Questo che cos'è Allora i pantaloni Ci servivano Equipiamo E mettiamo E io direi di cambiarci anche Mettiamoci questa qua Che fa più Figo Fa più tipo Io ho i soldi Cosa scusa? Cos'era quel Ma che cazzo ci fai? Uffa Ancora zombie Dove cazzo siete? Swift magazine Cioè Le munizioni nelle case Mangono arma Allora io direi che Finchè non si fa giorno Andiamo avanti così va Anche perché vedo meglio I zombie Ecco Non avendo un'arma Mannaggia che non si ammorano So cosa che si ingrippa Guarda per frenare Minchia Musa capota Ah Un altro Anche Frena Bob Bobo Via Bobo Cloth Nulla Granola bar Questa che cazzo Stiamo lutando il monte Monte dei Paschi di Siena Magic Cloth E ce lo mettiamo anche questo Dai Il mantello Da mago Ti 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 Ma Un cazzo di coltello Non lo so Impiccheranno Giordi Con una coda Do Qua dentro Abbiamo visto Frying pan Mi sa che abbiamo trovato Un'arma Mi sa che Abbiamo trovato Un'arma Però 5 Eh Un'arma Diciamo La padella per friggere Vaffa il diavolo Vaffa il diavolo Winchester Clip Ah Per il Revolver Perché O per il Winchester Però sembra più Per il Revolver Buckshot Qua proiettili E manco Una merdosissima Arma Moldi Tometo Alcune cose Non voglio prenderle Perché Allora io direi Di bere un attimo Anche perché abbiamo Abbastanza roba Questo che cos'è Candacola Bottiglia d'acqua Vediamo se sale qualcosa No Si abbassa solo Perfetto Eh Andiamo avanti Allora Ma la continua Work light Lo prendiamo Anche se Ancora dobbiamo capire Il suo utilizzo Napsack Napsack Ecco qua Ah però Fanculo Il napsack È più grande Delle elispack Non lo so No non credo No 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 Guarda il sangue Che schizza Ovunque Police Fuck the police Equipiamoli Droppiamo queste Anche perché Non ci serve La macchina Della police Board Cos'è board Uno per volta Signori Uno per va Merda che mi colpiscono Ha fatto giorno Cos'è Una benzina No Con la benzina Ci serve Ken no Generatore Tutte cose Tutte cose Che non so Che servono Vuoi venire Magari Bravo Stick Allora Questa La buttiamo La Swift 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 Can the pasta Moldi Moldi No Facciamo Così Così Facciamo un po' Di spazio E come scende Mamma mia Mamma mia E quanto cura l'acqua Porca troia Can the pasta C'è pure Le ce la mangiamo Così azzeriamo Un attimo Tutto Al 20 Va bene Eh Prendiamo Uno stick Qua Non si sa What The fuck Il motosega Il sogno Di ogni Di ogni Assassino Di zombie Che però Mi sa Che vada O riesco A prendere Mamma mia Sto da sto destro Madonna Onnoddio Boyd Oh Bella Amico Si può Tenere Premuto Allora Prendiamo Anche Pocket knife E non c'è Spazio Che Non ce lo sapevo Io E questo Hey man La dovete finire Di farmi male Gem light Allora io direi Di potenziarci Un attimo Qualche skill Abbiamo 18 Ma va Va Ma va Va Survival Va Con Stick Oh Si Bitches Si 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 Potato chips Allora Si deve Fa Spazio Allora Droppiamo Questo Droppiamo Questo Double Barrel Musen Diciamo Che Mannaggia Ecco Il Mosen Mettiamo Al 4 Double Barrel Al 5 Questo Al 2 Questo Che roba è Granola Barra Mangiamola Granola Barra Perfetto Vediamo un attimo Queste nuove Armi Il Mosen Bonjour Clip Semi C'è solo Semi Mentre Al 5 Ha due colpi Speriamo Di averceli colpi Per sto Cazzo Di cosa Un cappello Un cappello Lushanka Equipa Subito Carrot Feed Vabbè Direi Direi comunque Di andare Di motosega Almeno Per il Momento Ma che Non si Vede nulla Mocascavo Finalmente Signori Delle Delle armi Mamma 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 Seta Poteto Chips Equipiamo Tutto Che dobbiamo Fa un po' Di spazio Se magari Mi Dessero Anche Un po' De De Vitalité Antibiotici Mamma Mia Gli antibiotici Che curano Un botto Non lo so Non è vero Non credo Questa Arrow I bug shot Li prendiamo Mamma mia Quanto hanno curato Signori Siamo di nuovo In gioco Madonna Lo swift Si prende Signori La benzina Voglio Voglio la benza Voglio la benza Voglio la benza E buttiamo Un qualcosa Tipo questo Old Mush Gabbage Picked Years ago Eh si Quelli là Non si possono Prendere Ho capito Dai Cioè Quelli moldi Non si possono Mangia Sto generatore No Hai capito A che serve Il generatore Per fare Quelle cose Che c'è Civilian Ma mica Sono i miei Cazzo Sono i miei Eh È mo Non voglio buttare Allora Il Winchester Buttiamo questo Qua quanta benzina c'è Quattordici No Voglio questo cappello Assolutamente Ce la fai Prendiamo questo Equipiamo È il sombrero Mio Mamma mia Mamma mia Un criminale Un criminale Farmagia Adrenalina Adrenalina Vitamine Bandages Vitamine Dottore Voglio fare il dottore Io Allora Andiamo a refullare Un attimo Una macchina Va Cantina Cantina Batterie Eh ma non ho spazio Questa che è la banca Allora sì Allora questo sta a 8 Vediamo un'auto che Ha più Benza Può dire di Fermare qui il video Questa ne ha 16 Quindi Equipa Adesso ne ha 33 Io direi di Buttare qualcosa Tipo Buttiamo questo E Lo buttiamo anche Un'altra volta Eh no Dobbiamo andare a prendere Assolutamente I medikit E tutte le altre cose Necessita Carmencita To the bank To the bank To the bank Allora vediamo Prendiamo un attimo Le vitamine Così possiamo Fare così Rag Allora vedi Ma l'adrenalina Non ce l'ho Quanto pare no Swift magazine Swift Allora direi di Droppare un attimo Questo Così prendiamo I bendaggi E di vedere Questo rag Cos'è Low quality cloth With minor blood Stopping Ah Ah Eh Però voglio anche La cantina qua Nulla ragazzi Io direi Di poterci salutare Qui E Magari adesso Andiamo a controllare Anche dall'altra parte No Andiamo a controllare Dall'altra parte Appena ci mettiamo in macchina Ci salutiamo Qui c'è Non è un generatore Sorry No enough energy Eh nulla ragazzi Noi ci vediamo in un prossimo video Però Secondo me si consuma benzina Se la accendi Quindi In un prossimo video Mettete mi piace Condividete Iscrivetevi al canale E Alla prossima E ciao ciao Ciao